Vengo io, vengo io Vengo io Vengo io Vengo io Vengo io Group of Cazzone Group of Cazzone Group of Cazzone Dai fermo Si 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 Dai Dai Tu fotti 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 Patti Ah Giornale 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 Cazzo, cosa stai facendo? I'm joking, I'm joking. I'm not even joking. Fire! Fire! bravo bravo cazzo bravo hai preso no perchè così poi ci facciamo per la pensione ma che torna a salere no se uno sta a gotti 3 giorni se uno sta a gotti 3 giorni per sempre la stessa se uno sta a gotti 3 giorni se uno sta a gotti 3 giorni per sempre la stessa no davvero cazzo ha provato magari si è minuto 5 anni 5 anni fa 4 anni fa 4 anni fa la parte si è fatta a un cento ci avete visto qualcosa da ridere grazie grazie